Salve, volevo farmi leggere la mano. Vediamo cara, vediamo. Cosa vuoi sapere? Mamma, la visione generale. Allora, la linea della vita? La vita è molto lunga e marcata. Va tutto bene? No, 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 no. Sta bene signora? No! Ma sdrubale! Ma sdrubale! Chi è? Sì! Sdrubale! Ma sdrubale! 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 Sogr殆ate! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ecco, donne puttane stasera tromba come un maledetto. E vai, il baucio milanese. Tu è una bella trojona, vieni qua. Quanto vuoi bocchettina? Di solito mille euro. Vabbè, te ne do due mila se fai da trojona. Ma anche tre mila, io me lo faccio stare da un pochettino. Bravissima, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Tu sei mia stasera. Chi è? Maria, ma donna, mi chiamo. Ciao, Anna. Ti metto senza. Te ne do quattromila. No, ormai sono il lippacca vergine. Ma va a prenderlo nel culo. Va a prenderlo nel culo. Vabbè, vado via, va. Andiamo a trovare quella troja là, che magari c'è ancora, lo so. Magari si sarà ripresa un bel cazzone nero. Non so cosa fare qua. Vediamo. Questo era il posto, boh. Non lo so. Teniamo. Andiamo un po'. Ciao, bella troja, vieni qua. Ciao, là. Non c'è nessuno. Oh, ciao. Cazzo, ma con chi sto parlando? Sembra di vedere... Ciao, vieni qua, vieni qua. Sei nell'ombra tu. Vieni, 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 bella, vieni. Vieni, vieni, vieni. Sei... Quanto vuoi? Ma, quanto sono scostrovermi? Ma, tutto il mio, tutti i miei veri, bella troja. Ma, non so, ma. Lungo, scazzano. Sì, lungo, grosso. Non lo vieni. Va bene, vieni. Vieni, vieni, giù le mutande. Wow, bella troja. Te lo metto nel... Bella, bella, gnocca. Sì. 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 Sì.